Oh, guarda che c'è Nicola Jiang! Benvenuti a Macao! In questo video vi porto a fare un giro nella città cinese che solo fino a 26 anni fa era una colonia portoghese e il cui nome occidentale nasce da un'incompressione. E dato che è stato sotto il dominio portoghese per quasi 450 anni, la sua influenza si nota ancora oggi, dalle vie scritte in bilingue alle facciate coloniali color pastello. Per non parlare del cibo, dai famosissimi pastéis de nata allo street food locale come la bifana e le frittelle di baccalà. Perciò mettetevi comodi e buona visione! E partiamo da Pechino. Ora prenderemo il treno che va verso Shenzhen e prenderemo uno dei treni più rari della Cina, perché di questo treno qui ce ne stanno solamente 3 ed è un treno notturno molto particolare. Mai visto un treno così? È tipo a 2 piani. Che cacchio, abbiamo camminato un botto e siamo all'ultima carrozza, al 14. Siamo arrivati finalmente. Allora, sono carrozza 14, 21. Permesso. Guarda che figata, sono tutti letti a castello e questo è il mio letto. C'è pure il buchino per mettere la valigia. Sopra c'è un'altra persona, perciò stanotte avrò la puzza sotto il naso, anzi la puzza sopra la testa. Qui raga, come in hotel, c'hanno le ciabatte monouso, perciò ci ricambiamo subito. Belli i miei calzini della Qatar Airways. Adesso faccio vedere la mia stanzina. Per un po' di privacy chiudiamo la tenda. E non finisce qui, abbiamo pure la vista. Il nostro lettino con cuscino. Oh, ma che cuscino è? Sentite dentro? Cosa c'è? La coperta. C'è pure un buco dove mettere i piedi. Vediamo quanto è lungo. Oh! È perfetto, ci sto alla perfezione. È tipo 1,75 m qui. Qui c'è un appendino, qui potete appoggiare, qui c'è il tavolino, l'attacco elettrico, USB, la luce, 2 luci ci stanno addirittura. Questo piano è per l'appoggio e se volete ulteriore privacy potete tirare giù questa tenda. Full privacy. Qui c'è l'aria condizionata, solamente che non è insonorizzato, perciò tutte le cose che sto dicendo mi sentono, ma non mi capisce nessuno. Sono l'unico che parla in italiano qui. Per questo ho coperto tutto, perché mi stanno guardando tutti e mi sento in soggezione. E in pratica questo treno ce ne stanno solamente 3 in tutta la Cina. In pratica una carrozza è una camera intera di un ostello. E questo treno va da Pechino a Shenzhen, perciò 2300 km. E noi non ci fermeremo a Shenzhen, ma un pochino prima a Guangzhou, perché devo fare il cambio, vari cambi per arrivare fino a Macao. E ora sono circa le 8 e perciò è l'orario di cena. E qui si sente un tanfo di ogni qualsiasi cibo, ma soprattutto del ramen istantaneo, perché il ramen istantaneo è un must per i cinesi se devono fare un viaggio lungo, e infatti pure noi l'abbiamo preso. Una cosa negativa dei ramen istantanei coreani è che non ti forniscono alcuna posata, invece nei ramen istantanei quelli cinesi come minimo c'hanno una forchettina di plastica. Andiamo a prendere un po' di acqua bollente. Messo. Ora aspettiamo 5 minuti e mangiamo. Comunque le posate ce l'ho già, le portate da casa. C'ho la collezione delle posate usa e getta. Oh, è pronto. Realmente si mangia. Questa è un'esperienza da fare assolutamente. Ramen istantaneo sul treno, sul proprio lettino, con completa privacy. Poi abbiamo pure la vista. Buon appetito. È un treno spettacolare veramente, c'è tutto, c'hanno pure le ciabatte monouso, manco negli hotel in Italia danno le ciabatte monouso. E qui il biglietto costa circa 110 euro per il letto sotto, invece per il letto sopra costa 100 euro, a differenza di 10 euro. Però a mio parere i lettini che stanno sotto sono molto più comodi, hanno lo spazio per mettere la valigia e non devi fare le scale. Se vuoi andare in bagno non è che devi fare climbing, a differenza di quelli che stanno sopra. Qui raga passano pure per raccogliere i rifiuti, visto che servizio. Guardate cosa sta arrivando, ma è per noi. Sì. Raga, gratis. Apriamo e vediamo cosa c'è dentro. È un sacchetto strapienissimo di snack.
Ecco perché era così pesante. Seriamente, quanta roba ci è andato. Non mi aspettavo questa cosa. Qui abbiamo il pettine, lo spazzolino da denti, una salviettina bagnata, delle albicocche essiccate, un tè alle giuggiole, uno snack a base di manzo, un tè nero, delle noci già scusciate, una specie di loacker, un dolcetto, un lutakur, che è un dolce tipico di Pechino. E questo, raga, indovinate cos'è? È un asciugamano. In pratica se lo bagnate si gonfia e diventa un asciugamano. Che noia. Comunque posso vedere i video che sta vedendo quell'altro tipo lì di là. Che sta guardando? Ah, ma tacchione. In mezzo alle cabine ci sono 2 bagni, 2 lavandini, così non fate a ruba. C'è questo qui alla turca, è così. E c'è il lavandino, ok. E poi c'è questo qui normale, raga. Il bagno normale. Qui c'è il lavandino, c'hanno pure questi copri tazzina, perciò è molto igienico. Adesso laviamo i denti e andiamo a dormire. Ho portato la mia acqua perché è potabile. Questa qui non è potabile. Adesso che è una certa, che sono le 10 puntuali, ci hanno spento tutte le luci. Cioè, ci hanno lasciato questa lucina per leggere. Però quest'altra luce non funziona più. A posto, si è fatto tardi, stanno tutti in dormendo, perciò dormiamo anche noi. E ci vediamo domattina. Buonanotte! Buongiorno raga, sono svegliato. Guardate, sono le 6 qualcosa. Sì, però la luce vabbè. E nulla, adesso mi sveglio un po' e ci vediamo dopo. Che sonno. Siamo appena scesi dal treno, sono ancora un po' rincoglionito. Sì, perché abbiamo dormito 5 orette, dai. Che poi il letto era molto duro, Mentre a Pechino c'è un clima autunnale, qui è ancora estate, si sente proprio l'umidità. Adesso ho la pelle tutta appiccicosa. Adesso prendiamo la metro e andiamo in stazione di Guangzhou Sud. Qui per prendere la metro è molto facile, si utilizza sempre Alipay, entrate in trasporti e avete il codice QR. Cioè, è molto molto pratico. Sì, in pratica ci siamo fermati nella stazione principale di Guangzhou, non principale, nella stazione di Guangzhou. Ci sono alcune città grandi che hanno più di una stazione, oltre a quello centrale, come anche Milano, Roma, no? E ugualmente anche a Guangzhou. Se volete altre informazioni sui treni, sulle metro, sugli aeroporti, tutto, trovate tutto nel mio libro, che vi metto il link in descrizione. Eccoci arrivati alla stazione sud di Guangzhou. Adesso prendiamo il treno. Ancora non ho comprato biglietto. No, comunque per arrivare fino a Macao si può semplicemente comprare un biglietto aereo. Solamente che in questo periodo c'è il tifone e per evitare che mi cancellino i voli, perché ho già gli hotel prenotati, ho preferito optare per il treno. E per il treno tocca fare tutti questi giri. Poi qui dalla stazione sud di Guangzhou devo prendere il treno per arrivare fino a Zhuhai, che sarebbe la città che confina con Macao, e da lì si prende il bus, che mi sa che è gratuito, che ti porta fino in centro di Macao. Ed ecco a voi la stazione sud di Guangzhou. Qui in Cina le stazioni ferroviarie sembrano veramente degli aeroporti, perché sono giganteschi e poi, come potete vedere, fanno pure i controlli della sicurezza qui. C'ho il treno fra una mezz'oretta e perciò ci siamo fermati al McDonald's e mi sono chiappato un panino con il pollo. Eccoci saliti sul treno e da Guangzhou fino a Zhuhai ci mettiamo un'ora e questo treno è quasi vuoto, è pieno di posti liberi, sa che nessuno va lì. Adesso stiamo andando verso la dogana perché Macao, come voi sapete, è tipo Hong Kong. È una regione amministrativa speciale della Cina e perciò tocca passare la dogana. Quando uscite dalla stazione andate verso destra, andate dritto e qui ci sono le fermate del bus. Però prima volevo prendere un caffè. La ragazza c'ha il Luckin Coffee in mano e perciò dovrebbe essere proprio qui vicino il Luckin Coffee. Dov'è? Ah, l'ho visto, eccolo e vai! Oh, finalmente! Adesso incomincia veramente la giornata. Allora, dobbiamo passare questa viuzza sotto i portici. C'è lì l'altoparlante che ci dice di andare lì. Però non ci va nessuno, sono tutti lì, non ho capito perché. Forse perché c'è il sole, preferiscono passare da di qui. Avete visto quanto odiano il sole i cinesi?
preferiscono fare la strada più lunga. Dov'è Macao? Mi sa che è proprio lì. Fa veramente caldissimo e io nella valigia ci ho pure messo un cappottino perché pensavo no, non si sa mai. Raga, abbiamo passato tutto, siamo finalmente arrivati a Macao. Qui stanno aiutando la gente, ai cinesi che vengono a Macao. Dicono di stare allerta ai ladri. In Cina continentale non rubano mai, ma a Macao c'è microcriminalità. Già dovete stare attenti anche voi. Che storia, sono fermato qui, ma mi sa che lavorano per la polizia locale. Ci hanno regalato pure dei portadocumenti. Vedete qui c'è andato pure dei dépliant, dice di stare attenti al cellulare in tasca, alle borse. Poi se avete bisogno potete chiamare a questo numero qui ed è polizia giudiziaria. In pratica ho sentito che Macao è il paradiso degli scrocconi. Essendo uno dei posti più costosi al mondo, si possono usufruire pure dei servizi a gratis. E il primo servizio che usufruirò è il pullman. E qui, come potete vedere, appena usciti dalla dogana, ci sono tantissimi pullman che vi portano ovunque e sono a gratis. Sono tutti pullman di vari resort. In pratica, se dovete andare nella zona dei casinò, prendete questa strada qui e vi porta al Venetian, al Parisian, al Londoner. E invece se volete andare in centro, vi consiglio di prendere questa via qui che vi porta direttamente al Grande Lisboa. È un hotel gigantesco che sta in centro, vicino a dove abiteremo noi, perciò ora scrocchiamo un passaggio da loro. E guardate all'interno dei pullman, ci sono i posti a sedere, le tende, sicuramente c'è pure l'aria condizionata. Non vedo l'ora di entrare nel pullman che fa un caldo bestiale, non ce la faccio più. Comunque mi sa che sono l'unico che ha la valigia. E vabbè, io sono venuto in viaggio, loro per giocare. Speriamo che non ce lo freghino. Che bello, che bello. C'è il condizionatore a palla, non me la immaginavo così calda a Macao. E pensare che 2 giorni fa c'era il tifone qui e ha allagato tutto. Oggi c'è un cielo serenissimo e fa un caldo boia. Da notare poi quanto è squadrata la testa di sto ragazzo davanti a me. Ci potrei appoggiare qualcosa. Qui lungo la strada è strapieno di casinò, In 10 minuti di macchina abbiamo visto tipo 12 casinò. Ogni hotel c'ha il proprio casinò. Eccolo, il Grande Lisboa. Ai tempi, tipo nel 2010, mi pare che era il casinò più grande del mondo. Siamo arrivati e vai! Siamo arrivati e ho gli occhiali appannati. Adesso potete immaginare quanto sia fresco all'interno e quanto sia caldo fuori. Questo è il Grand Lisboa. Mamma mia che lusso, guardate. Però noi non abiteremo qui, ma a 800 metri. Dobbiamo camminare sotto il sole cocente. Qui sono più scooter che persone. Poi guardate questo contrasto. Tonnellate e tonnellate di scooter, casette vecchissime e dietro c'è il Grand Lisboa. Da ricco a povero o benestante non lo so nemmeno io. Però ho sentito che la gente di Macao è abbastanza ricca, perché non devono pensare a nulla. I costi sono elevati, solamente che il governo li aiuta molto. Tipo se c'hai figli ti danno un tot di soldi all'anno, la scuola fino alle superiori mi sa che è gratis. Vabbè, c'hanno un botto di costi che non devono affrontare. Vivono molto bene, vivono sulle spese dei giocatori d'azzardo, perché loro stessi non giocano ad azzardo. Siamo quasi arrivati. Qui mi ci devo ancora abituare perché guidano a destra, come in Inghilterra, Hong Kong, perciò quando attraversate dovete guardare a destra, non a sinistra. Ecco il nostro hotel, Hotel Royal. Grazie. Allora abbiamo fatto il check-in e ci hanno fatto pure l'upgrade. E una notte qui costa sui 85 euro. C'è il letto che è stragigantissimo. Qui è tipo una camera dove potete dormire in 3, anche in 4, anche in 5 se volete. C'è la televisione qui e la vista bellissima con le costruzioni. E già molto che c'è la finestra. Che giornata! Ora che ci siamo ripresi andiamo a mangiare e questo orario è perfetto per una passeggiata. E prima di andare a cenare ho voglia di un qualcosa di fresco, dai. All'interno fa fresco e qui vendono i gelati, è proprio old school. 你好，一个这个是这个吗？雪糕三明治啊，一个，谢谢。Ed eccoci da Like Sorvetes, un locale storico, è aperto dal 1930 e qui vendono il gelato tipo i ghiaccioli. Infatti come avrete visto non te lo fanno a momento, ma sono inscatolati. E solamente questa scatolina qui abbiamo speso 18 patacas, che è circa 2 euro. Sì, perché la moneta locale si chiama patacca, patacca come me. Dalle foto sembravano più grandi. E voilà. In cinese si chiama San Min Zhi Pinchilin, ovvero gelato tramezzino. E buon appetito!
gelato alla vaniglia in versione Loacker, solamente che questi due strati non sono croccanti perché sono stati a lungo a contatto con questo gelato che l'ha reso morbido. In pratica il gelato non ha solamente un gusto, c'è una parte dove c'è la vaniglia e c'è una parte dove c'è il gusto cocco. Adesso vi porto a cena, che ho già trovato un bel localino, c'è già l'acquolina in bocca, dai, ci vediamo dopo. In Cina ci sono varie minoranze etniche e confina con vari paesi differenti e perciò trovate sempre le strade che sono scritte in 2 lingue. Mai avrei pensato di trovare un posto in cui c'è sia il cinese che il portoghese, una lingua europea. Che roba strana, cioè guardate qui. Rua de San Roque, Rua de Tomás Vieira e strada de Adolfo Loureiro. E poi guardate le strade, i palazzi, è un misto tra Europa e Cina. A mio parere sono più belle queste costruzioni in stile europeo. Questi cinesi sono un po' troppo, ferree. E poi è strapieno di scalinate, salite, discese. Qui mi sa che nessuno è in sovrappeso. Basta una passeggiatina e smartisci tutto quello che hai mangiato. Mi ricorda un pochino Chongqing. Macao. E poi tra l'altro Macao non è il vero nome di Macao, cioè Macao in realtà è il nome che gli ha dato i portoghesi e deriva da un'incompressione. In pratica nel 1500 il primo portoghese che arrivò qui in questa città, quando era nei pressi del tempio Amma, che ancora oggi esiste, ha chiesto a un passante di lì: ma dove siamo? E il passante ha risposto Mako, che sarebbe il dialetto cantonese di Mak, che significa tempio di Mazu, che sarebbe la dea protettrice del mare. Da questa incomprensione deriva il nome Macao. Se no in cinese mandarino questa città si chiama Aumen. Comunque non me la immaginavo così, Macao, me la immaginavo più, non lo so, più grattacieli, più casino. E invece qui abbiamo trovato una zona più residenziale, meno finta, diciamo. Oh, qui un taglio di capelli costa 50 patacca, che è 4 euro? È pochissimo! Costa meno che della Cina continentale quasi. Ed eccoci arrivati! Il posto si chiama Niuji Kalimesh e entriamo! Che fame che c'ho! Questo raga è il menù ed è in bilingue, ma non portoghese cinese, è cinese e inglese. Andiamo, 이거咖喱牛腩面, 然后一个清汤的牛腩面. E finalmente si mangia. In totale abbiamo speso 127 patacca, che sono circa 13 euro. Abbiamo preso un Xianmingqi, che sarebbe una bevanda tipica di questa zona qui, una 7-Up, una Sprite salata con limone. Alla salute! È stupendo! E qui abbiamo ordinato 2 piatti tipici di Macao. Questo qui si chiama Kali Niu Nam Mien, che sarebbero dei noodles in brodo al curry con la punta di petto di manzo. Quest'altro invece è senza il brodo di curry, ma un brodo normale, un brodo leggero. Infatti si chiama Chinkan Niu Nam Mien, che significa noodles in brodo leggero con punta di petto di manzo. E come avrete intuito, incominciamo da questo qui con il brodo leggero. Buon appetito! Wow, leggerissima e saporita, è un pochino umami. Guardate sto pezzo di manzo, è stratenerissima, si scioglie in bocca, si sente quel contrasto tra carne magra e tendine di manzo. Questi noodles hanno assorbito poco il sapore del brodo, forse perché è il brodo che di per sé è molto leggero. Per chi non mangia così salato, questo qui è perfetto. Non è neanche insipido, ma neanche troppo saporito. È il giusto, ma più sul leggero. E questi noodles sono belli masticabili, un po' gommosi. È anche un po' simile ai spaghetti di riso, che si chiamano Mien, che sono dei noodles tipici della zona del cantonese. Ed è fatto con farina e uova intere, perciò sia al tuorlo che al bume. E poi li pressano con un mattarello di bambù. Infatti Zu vuol dire canna di bambù. Passiamo ora questo qui con il curry, prova del brodo. Wow. Per chi non mangia il piccante lo sconsiglio. La carne è la stessa, è strasaporito ed è molto piccante. Questi noodles sono molto fini, a vista sono molto simili agli spaghetti di riso, misto ramen istantaneo. In pratica hanno assorbito tutto il sapore del brodo, perciò è molto curioso, molto piccante. Wow, questi sono buonissimi. E poi c'è questa consistenza masticabile che a me piace un botto. È veramente una via di mezzo tra ramen istantaneo e spaghetti di riso, perché assorbe molto il sapore del brodo e la consistenza in bocca assomiglia tantissimo a uno spaghetto di riso. A posto, adesso andiamo a prendere qualcosa da bere, che ho visto un milk tea lì. Ecco, ora ci troviamo da Gathering, che è una catena
di milk tea tipico di Macao. Guardate questo, che bello. Chiappa bene un bel po'. Almond Nai Cha. Wow, guardate che bello. È multistrato. Abbiamo speso 34 pataka, che sono circa 3,60 €. E questa catena è molto famosa qui a Macao perché lo trovate dappertutto. Mi sa che è gelato sotto, Wow! Sotto sembra di mangiare un cheesecake. È una panna dolce, un pochino salata. Poi si sente tipo il pan di Spagna. Buonissimo! Mi sa che hanno usato il tè Assam, perché assomiglia moltissimo al milk tea taiwanese. E non il tè Ceylon, cioè quello che usano a Hong Kong. È un pochetto amaro, dolce. Poi sotto mi sa che non è pan di Spagna, è tipo biscotto tritato, tipo un cheesecake, ecco. Un'invenzione straordinaria. E appena uscite dall'Hotel Royal, ovvero dall'hotel che sto abitando io in questi giorni, c'è una vista in cui c'è una vista spettacolare sul Grand Lisboa. Si vede la Macao vecchia e si vede anche il lusso di Macao. Fotogenico qui, è molto instagrammabile. E buongiorno! Stanotte abbiamo dormito benissimissimo. È iniziato un altro giorno in cui mangeremo un botto di roba. E dato che mattina si comincia dalla colazione, quello che andremo a mangiare noi adesso è uno dei piatti simbolo di Macao, che sicuramente vi verrà l'acquolina in bocca pure a voi quando lo vedrete, perché è un cibo che rispecchia molto il palato italiano o quello europeo, e perciò anche il mio palato. Eccoci arrivati, il locale si chiama Xinyingji Cafe Mienshi, Establecimiento de Comidas San Yankei. Entriamo, dai, che c'è una grande fame, perché in hotel non c'è la colazione compresa. Cioè, volendo sì, però non l'ho voluta perché preferisco mangiare le cose locali. Chupa, Tanbao, 然后来一个这个炭烧咖啡。 In totale per questa colazione, che alla fine può essere anche un pranzo, una cena, un merenda, quello che volete. E qui abbiamo speso in totale 60 pataka, che sono circa 5 €, con un caffè tipico del posto e un chu papao, che sarebbe un paninozzo con all'interno una bistecca di maiale. E poi qui ci hanno aggiunto pure un occhio di bue per dare più colore, più sapore. E prima di schiaffarci il tutto ci hanno spennellato anche un po' di burro. È stato tutto preparato sopra un fornello con del carbone, perciò in una vecchia maniera, non in un fornello elettrico. Se siete già stati in Portogallo sicuramente vi è familiare. Sì, perché questo qui deriva proprio dal paninozzo tipico portoghese che si chiama bifana. E questa bistecca è stata fritta, non so quello portoghese com'è, ma qui a Macao lo fanno fritto, cioè friggono la bistecca di maiale, che può essere o bistecca o bracciola. Qui sono sicuro che è la bistecca perché c'è pure l'osso. Buon appetito! Spettacolare. C'è il pane che è leggermente croccante fuori, fa contrasto a questo tuorlo d'uovo che scoppia, che diventa proprio una salsa vera e propria. E poi c'è sto tupa, sarebbe la carne di maiale, è stramorbidissima, straprofumata, strasaporita. Io lo mangerei tutti i giorni se vivessi qui a Macao, Se non fosse perché devo andare a mangiare tantissimi altri cibi, ne mangerei altri 10, proprio adesso all'istante. E qui mi sono accorto che nei locali non c'hanno il tovagliolo, cioè non ci sono i fazzoletti, lo dovete portare da casa. L'ho chiesto, mi ha fatto, ma aspetta. E dopo ha preso un pacchetto di fazzoletti che c'aveva in tasca. Però solitamente qui nei locali a Macao non c'avete il tovagliolo, il fazzoletto sul tavolo. Proviamo sto caffè preparato sul carbone. È un caffè latte non zuccherato, perciò un pochetto amaro e sa abbastanza di latte. E poi sul tavolo avete pure lo zucchero. No, questo è salsa piccante. Questo è lo zucchero. Noi non ce lo mettiamo perché a me non piace il caffè zuccherato. Lo preferisco bello amaro, perché devi sentire l'amarezza per affrontare la vita. Se è tutto troppo comodo, non vai avanti. Mamma mia, è una roba stupenda. E questo paninozzo lo trovate in qualsiasi locale qui a Macao, perché è uno dei piatti simbolo di qui. Mai avrei pensato che pure nella cucina cinese esiste un piatto del genere, un panino. Guardate cosa abbiamo trovato. Dalle 8 di mattina alle 9 di sera c'è questa zona pedonale formata per la Rua da Emenda e Vias das Suas Vizinhanças. Abbiamo trovato per puro caso questa viuzza, pieno di bancarelle, pieno di negozi che vendono frutta, verdura. Mi ricorda un botto le viuzze che si trovano a Bangkok. Tanto raga, alla fine sono sempre loro, ovvero i cantonesi. Qui prima di diventare Macao facevo parte del Guangdong e perciò è normalissimo che siano tutti cantonesi qui. Cantonesi,
fossero mezzo sangue tra cantonese e portoghese, è strapieno anche di filippini o vietnamiti, ci stanno anche gli indiani, ormai è internazionale, è tipo una Hong Kong con una Cina più autentica, anche perché qui parlano il cinese mandarino benissimo, non c'hanno alcun accento, è come se venissero dal nord della Cina. E qui, come potete vedere, ci stanno questi angolini dove vendono tè, erbe medicinali cinesi, come nel Guangdong. Dai che togliamo un po' di yang dal corpo. Alla salute! Alla fine è come bere il caffè, ma un caffè molto molto intenso. Ci voleva in giornate calde come queste. E per questo tè abbiamo speso 12 pataka, che sono circa €1. €1 in cambio di salute. E le frutte qui sono, c'è il mango, la papaya, c'è l'uva, del taro, delle zucche mini. Guardate queste uve, sono mega giganti. Sono grandi come 3 miei pollici. Troviamo pure le castagne di mare, il zircon. Raga, questa cosa qui a molti cinesi non piace perché, non lo so, dicono che puzza, ma a me non fa niente. Cioè, per me è un profumo. Guardate queste pesche, sono mega giganti. Ma come cacchio non fatti? Questo che frutta è? Mi sa che è quella frutta che abbiamo mangiato in Thailandia, si chiama Noi Na. Mi sa che c'è pure in Italia, in Calabria, e si chiama Annona, mi sa. Guarda quanti tipi di ban ci stanno. Ni hao, kei lai ge lü de lai ge bai de zhe shen wei de? Ne abbiamo presi 2 alla fine, abbiamo speso 10 pataka che sono €1. Poi ricoperte da questa foglia di banano, tipo il zongzi, ed è strappiccicoso, guardate. Fuori morbidissimo, un po' gommoso. E all'interno c'è questa pasta di fagioli rostazuki che è dolce il giusto. E poi c'è questo strato fatto con farina di riso glutinoso. Appiccica pure l'odore di questa foglia di banano. Passiamo a quest'altro verde adesso. Questo è meno appiccicoso di quello di prima, bianco, Si stacca subito dalla foglia. Questo all'interno la pasta di fagioli rostazuki è molto più cremosa. E fuori è meno duro, è molto più morbido. Adesso andiamo a pranzare. Ecco, si è arrivati, è qui dove pranzeremo oggi. E questo locale si chiama Ma Chin Kang Cafe Shi. In portoghese Loha de Cafe Nam Tin. Questo lo dobbiamo mangiare assolutamente, perché qui dicono che fanno il riso con uova strapazzate più buono di Macao. Che è tutto sto ambardam di menù? È pieno di scritte, raga. Preferisco di gran lunga questi menù con le figure. E poi da notare l'ambiente, molto in stile vintage della Cina del Sud. E guardate cosa c'è all'interno di questo contenitore di sale. Del riso, ci sono dei chicchi di riso che penso servi per togliere l'umidità, così il sale non si umidifica. E in totale per questo pranzo, con 2 primi e un dolce, paghiamo 116 pataka, che sono circa €12. E qui fanno tantissimi piatti tipici di questa zona qui, perciò sono dei piatti che potete trovare sia a Macao che a Hong Kong, ma noi oggi mangeremo i piatti simbolo che caratterizzano questo locale qui. Allora, cominciamo da questo qui che si chiama Cha Shao Qian Dan Fan, riso con occhio di bue e carne cha shao, com'è che si chiama in inglese? Char siu, una carne arrosta, già saporita, tipica cantonese. Buon appetito! Di cosa stiamo parlando? È un misto tra magro, tendine, grasso, strasaporita, un po' salato e molto dolce. E guardate poi sto piatto quanto è bello, cioè è un peccato distruggerlo tutto. È veramente favoloso. C'è l'occhio di bue che è un pochino crudo, perciò il torro e l'albume fungono come salsa. Poi sotto, come potete vedere, il riso è un pochino scuro perché è stato sporcato da una specie di salsa di soia dolce e poi il riso è un pochino al dente. Già questo è spettacolare, chissà come quest'altro, che è il simbolo vero di questo locale qui. Cioè la gente viene qui apposta per mangiare questo, che si chiama Hua Tan Niu Rou Fan, ovvero riso con uova strapazzate e manzo. Guardate che aspetto, ma quanto cacchio è bello! Andiamo col primo boccone. È cremosissimo, l'uovo è un pochetto crudo, è tipo un omelette crudo, mi ricorda l'omurice, quello che abbiamo mangiato in Giappone, però questo c'ha un tocco in più, c'è sta salsina che è un pochino dolce, mi sa che è la stessa salsa che hanno messo nell'altro piatto, la carne sta tenerissima, che va sul dolce e il riso è un pochino al dente, non vi sembra una torta fatta di riso. Ora passiamo al dolce, il Shi Tuo Cui Cui. In realtà questa qui non è la versione classica ve la farò vedere prossimamente. Queste sono scale di cioccolato ed è un toast in stile francese, è molto inzuppato, qui c'è l'olio, non so cos'è, burro sciolto. Tagliamo.
dolce giusto, poi è croccante perché è stato fritto sto toast. È molto unto, si sentono le scale di cioccolato, poi all'interno c'è un pizzico di salato, perché qui come potete notare c'è una fetta di formaggio che è un pochino salato, che ci sta una meraviglia, ci sta perfettamente qui. E poi mi sa che c'è pure all'interno un po' di salsa di arachidi. È straunto ma squisito. Ma quel quadro cosa rappresenta? Un torro d'uovo? E in zona c'è un locale dove fanno i tanta, ovvero l'egg tart, uno dei piatti simbolo di Macao. Esistono due tipi di egg tart, l'egg tart in stile cantonese e l'egg tart in stile portoghese. E quello che andremo a mangiare noi adesso è quello cantonese. E questo è un posto veramente local, come potete vedere. Sono clienti abituali che abitano qui vicino. E qui raga si può pagare solamente in contanti. Accettano pure i dollari hongkonghesi o se no i renminbi cinesi. E la valuta è pari pari, nel senso che se costa 20 patacca gli do 20 euro. Per loro è molto vantaggioso. Cerchiamo un posto più tranquillo e mangiamo. Corpo de Bombeiros, corpo dei pompieri, vigili del fuoco. Questo lo capite, eh? Sto imparando il portoghese da autodidatta. Da notare i taxi, guardate, sono neri e sopra è bianco. Ah, pure qui a Macao ci sono i 7-Eleven. Non ho visto altre catene di convenience store, ho visto solamente i 7-Eleven in giro. Cioè, guardate quanto costa l'acqua qui, una bottiglietta piccolina, circa 1 euro. Costa di meno il tè. Infatti ho preso il tè, che costa 80 centesimi di euro circa. Oh, comunque chi è che me lo spiega sta cosa? L'acqua minerale costa di più di una bibita. Che raga, c'è una farmacia e la stessa acqua costa 3, perciò 30 centesimi di euro. Ma che cacchio, che senso c'ha? Wow, fa un caldo bestiale. Non so come facciano le altre persone qui. Per 4 pezzi abbiamo speso 20 patacca, che sono circa 2 euro. Oh, alla fine è molto facile il calcolo tra patacca e euro. Basta che togli uno zero e diventa l'euro. Ecco a voi il tanta. Questo qui è in stile cantonese. In pratica è una tortina di uova che potete trovare in tutta la Cina. Buon appetito! È dolce il giusto, cremosissimo. All'interno c'è questo budino di uova che è cremosissimo, morbido e si scioglie in bocca e si abbina allo strato fuori che è sfogliato. Non è dolce il giusto, anzi è dolce un pochino meno del giusto. Perciò è un dolce molto leggero e sa un botto di uova. Ecco la rovina della cattedrale di San Paolo e guardate chi abbiamo trovato. Il nostro compaesano, l'orgoglio italiano, Matteo Ricci. Padre Matteo Ricci, 1552 al 1610. Born in Macerata, vicinissimo a Pesaro, un mio corregionale. Per chi non lo conoscesse, Matteo Ricci fu un gesuita che andò in Cina, diventando uno dei personaggi più importanti nella storia degli scambi culturali tra Cina e Occidente. E Macao è proprio il luogo da cui la sua avventura cinese è partita. Ed è qui che studiò la lingua e iniziò a integrarsi nella cultura locale. Al lato delle rovine possiamo fare le scalinate per ammirare questi cannoni. Qui siamo nel Camino dos Artilleros, ovvero la strada dei cannoni. Guardate qui è scritto Alto Sentido ed eccoci arrivati. Proprio lungo questa linea qui sono tutti cannoni. Qui ci sono tipo 5 cannoni che sono tutti diretti verso quel casino lì, il Grande Lisboa. No, comunque è lì perché c'è la costa, perciò ai tempi utilizzavano questi cannoni per difendersi dagli olandesi. E da qui, oltre a poter vedere i cannoni, possiamo vedere il panorama proprio intero di tutta Macao. Anzi, non di tutta Macao, solo una parte di Macao, perché Macao non è in orizzontale ma è in verticale, perciò ci sono altre isole che non si vedono. E vicino ai cannoni c'è proprio il museo di Macao. Io volevo entrare solo per starmene un pochino al fresco perché fuori veramente fa caldissimo. Fortunatamente capisco il cinese, ho sentito delle persone che dicevano che oggi era gratis e siamo entrati. Qui potete conoscere la storia di Macao, anche la storia della Cina in generale. Infatti guardate qui, questi sono i soldi cinesi, da così sono diventati così, arrivando fino adesso che si usa Alipay e WeChat per pagare. Questo raga è il monumento più importante di Macao ed è quello che è rimasto, quel che era la cattedrale di San Paolo. C'è solamente la facciata dell'entrata perché qui in passato ci furono ben 2 incendi, alla fine si sono rotti e non l'hanno più ricostruito, perciò si chiama la rovina della cattedrale di San Paolo. In pratica, scendendo le scalinate, qui troviamo il pieno centro di Macao, il centro della penisola di Macao, ed è pieno di negozi, street food, la via dello shopping. Qui se volete potete pure giocare allo scivolo, guardate. Ho sentito che questa strada di Macao si può mangiare a gratis e dopo averla percorsa tutta ne uscirete strasazi senza spendere un soldo. Scrocco numero 1 per me. Grazie. Ah, sì, sì. Prima scroccata. È carne di maiale essiccata, è dolce, buonissimo. Pastelleria Koikei. Sei Chan-chan. Ah, oh. Sì, sì. Scroccata numero 2, scroccata numero 3.
Raga, sono buonissimi. Il secondo che ho mangiato era tipo una sfogliata, dolce, un pochino salato. L'ultimo che ho mangiato è tipo una caramella al sesamo. Guardate questi pezzettini, mi sa che sono a scrocco. Ok, ciao, ma olè, sì. Scroccata numero 4. Questo è appena fatto, è caldo. E questa è carne essiccata di maiale, ma è meno dolce di quello di prima, sa molto più di maiale. Sì, ah. Ah, sì. Scroccata numero 5. Questo è croccante, molto secco, mi ha prosciugato tutta la saliva. Chissà se danno pure a scrocco da bere. Sì. Scroccata numero 6. Non l'ho neanche chiesto qui, Wow. Questo è il Koi Bakery. Buono. Oh, sì. Scroccata numero 7. Questo è un pochino più scuro ed è appena fatto perché è caldo. Questo è piccante. Wow. Sì. Scroccata numero 8. Questo, è bollente. Ma è tutto carne essiccata, non danno altro? Oh, sì. Questo è differente. Scroccata numero 9. Cosa ma? Oh, sì. Scroccata numero 10, 11, 12. 我吃饱了. Qui abbiamo fatto la combo. 3 tutto d'un botto. Questi 2 li ho già mangiati prima. Questo qui mi mancava. Con questo ci posso fare l'ASMR. Oh, scroccata numero 14, tipo una focaccina. Una focaccina con della carne all'interno, salato dolce. Oh, thank you. Oh, wow. Combo di scroccate. Scroccata numero 16, 17, chi si ricorda più? Carne essiccata, come al solito. Questo qui mi era nuovo però. Questo è un rotolo di uova dolce e si scioglie in bocca. Basta, sono sfinito, sono strapieno. Allora avevano ragione. È un altro locale straconsigliato dalla gente locale, è questo qui che si chiama Xin Hong Fa Mei Shi. E qui si può fare colazione, pranzo e anche la cena. E qui raga mangeremo i maccheroni, cibo tipico di Macao. Maccaroni, no? Scherzo, non c'entra nulla mi sa il nome. Comunque questo è uno dei piatti più famosi di questo locale qui. Prima di tutto, prima che scompare questo burro che ci hanno messo sopra, ci mettiamo sta salsina che mi hanno detto di mettere. Questo dovrebbe essere sciroppo d'acero. Visto che spettacolo! Si poteva fare anche senza. Allora in totale qui spendiamo 127 patacca che sono circa 13 euro e mi sono accorto che in alcuni locali non fanno pagare il coperto, perciò il prezzo che vedete sul menù è quello lì. Invece ci sono altri locali tipo questo qui, fanno pagare il 10% del servizio che alla fine è come il coperto in Italia. Ci sono posti che ce l'hanno e alcuni posti che non ce l'hanno. E qui abbiamo ordinato 2 primi, un dolce e da bere. Da bere abbiamo preso un Yuan Yang, un misto tra caffè e tè latte freddo. È un caffè che si beve molto spesso in questa zona qui, molto rinfrescante e dolce, sembra di bere un latte al cioccolato con lo zucchero che c'è un retrogusto amaro. Vi ricordate il Fu Papao, ovvero quel paninozzo con la bistecca di maiale? Ecco, qui fanno un'altra versione, si chiama Polo Chu, che è con quest'altro panino che si chiama Polo Pao, ovvero Pineapple Bun, e questo pane si mangia anche molto spesso a Hong Kong con in mezzo una fetta di burro. E invece qui a Macao utilizzano questo pane abbinato alla bistecca di maiale. Abbiamo trovato una fusione tra Cina e Portogallo. E qui oltre al maiale troviamo pure le uova e un po' di formaggio. Dai, mangiamo che c'ho già l'acquolina in bocca. Buon appetito! La bistecca di maiale è la stessa, solamente che il panino è diverso. Vedete la parte sopra? È croccante, si sgretola al morso ed è dolce. È come mangiare una cotoletta di maiale col pane al latte dolce. C'è questo contrasto tra dolce e salato che è una roba fuori di testa. Passiamo al Niu Rou Chao Tong Fen. Vi ricordate che abbiamo mangiato i maccheroni pure a Hong Kong? Quelli lì erano in brodo. Qui invece troviamo una versione asciutta, saltato con il manzo e della cipolla. E a vista sembra molto più saporito. Però con le bacchette mi sa che è impossibile mangiare. No, qui utilizziamo il cucchiaio, se no si fa domani. Col cucchiaio molto meglio. È un piatto straunto perché è stato saltato, no? Qui si sente la salsa di soia, è un pochino dolce, è abbastanza wokkoso come gusto. Si sente proprio il sapore del wok, non so se avete presente. E in pratica sono come gli spaghetti saltati che potete trovare pure nei ristoranti cinesi in Italia, solamente in una versione con i maccheroni, con la pasta. La carne è stratenera. Per non saltarlo sicuramente ci hanno messo la pecora, la salsa di soia e il pepe, così da renderla ancora più tenera. Infatti si sente anche il piccantino del pepe. E questi mi sa che li potrei rifare a casa tranquillamente, cioè
È molto molto facile da imitarlo. E per finire come dessert abbiamo preso un palancitos, che significa French toast, un toast francese. Oh, quando me l'ha portato ho fatto, ma che cacchio è, un mattone gigante, è alto, spesso. Questa sarebbe la versione classica di quello che avevo mangiato ieri. È semplice, con un burro sopra, con un po' di sciroppo d'acero e poi in mezzo c'è il burro d'arachidi. È stupendo. C'è un dolce che mi verrebbe voglia di mangiare. Quando lo mangi sembra tipo una spugna, è morbidissimo, sprofonda. Lo strato fuori è un pochetto croccante e fa contrasto con questo burro d'arachidi che dà quel pizzico di salato. Oh, per tutta quella roba abbiamo speso solamente 13 euro. Me la immaginavo molto più costosa a Macao e invece è a portata di tutti. Costa molto meno dell'Italia. E a proposito dei prezzi, qui lo stipendio medio è di 2000 euro al mese. Adesso andiamo a prendere l'autobus perché vi voglio portare in una zona che è ancora poco conosciuta qui di Macao. Perché come sapete Macao è composta principalmente da 3 zone. Questa zona qui che è la penisola di Macao, che confina con la Cina continentale. Poi c'è Taipa, che è la zona di tutti i resort di lusso e i casinò. E poi c'è un'altra zona che si chiama Coan, che è la parte meno visitata di Macao. E perciò ora vi ci porto io. Guardate le fermate degli autobus qui come sono. E qui il biglietto dell'autobus costa 6 patacas. E attenzione, dovete dare 6 patacas puliti puliti perché loro non vi danno il resto. Eccolo arrivato, è il 25. Ah, sull'autobus sta al fresco, c'è il condizionatore. Ed eccoci arrivati a Coloane, che sarebbe la zona più a sud di Macao, ed è proprio qui che è nato il pastéis de nata, famosissimo in stile portoghese di Macao. Questo è il primissimo locale dove hanno inventato queste tortine di uova. Vedete, qui c'è tutta la storia. In pratica non è stato inventato da un cinese, ma è stato inventato da un immigrato inglese, e questo locale c'è dal 1989, perciò c'ha ben 36 anni, Guarda, all'interno c'è pure il pane, la focaccia italiana. E comunque mi sa che sto ragazzo qui, che è l'inventore di questi pastéis de nata, è un ragazzo importante lui. Ed eccoli qua, e questo sacchettino lo vedrete molto spesso in giro per Macao perché è un'istituzione. Ogni persona che viene qui a Macao deve per forza comprare gli egg tart da loro. Abbiamo speso 65 patacas, che sono 6,50 euro circa, per una confezione da 6. Sono strapesanti e sono stati appena fatti perché è bollente. E questi sono i miei primissimi pastéis de nata della mia vita. Cioè, nemmeno in Portogallo, li mangiavo direttamente a Macao, in Cina. E questi in cinese si chiamano puta, che significa egg tart portoghese. Quello di ieri era in stile cantonese, mentre questo qui è in stile portoghese, che alla fine è stato creato da un inglese. Quello di ieri sopra non era così scuro, qui invece è scuro, come se fossero bruciati. E invece non è una bruciatura, ma è proprio la caratteristica dell'egg tart portoghese, che c'è uno strato di caramello sopra. Vediamo come sono. Buon appetito! Questo è molto più dolce rispetto a quello cantonese. Fuori c'è questa sfogliata che si sfracella al morso, molto olioso, molto burroso. All'interno c'è questo budino di uova, che sa un botto di uova, e il dolce dello strato di caramello sopra. È una via di mezzo tra egg tart e crème brûlée. E dietro a questi egg tart c'è una storia molto buffa. In pratica l'inventore e il proprietario di questo locale si chiama Andrew Lord e aveva sposato una donna che si chiamava Margaret Wong, che come una normale coppia gestivano insieme questa attività. Poi ci fu il divorzio e Margaret Wong aprì un locale nel pieno centro della penisola di Macao, che vendeva ugualmente gli stessi pastéis de nata con la stessa ricetta, e quel locale ancora esiste. Se volete potete andare a mangiare lì. La cosa buffa, sapete qual è? È che Margaret Wong ha venduto la ricetta dei pastéis de nata al KFC, e per questo se andate a vedere il KFC in Cina esiste il pastéis de nata nel menù e il sapore è uguale identico a questo. Capito? Voi uomini dovete trattarle bene le vostre mogli, perché sennò avete visto cosa fanno? In questa zona è pieno di queste casette sul mare. Non so se lo sapevate, ai tempi la maggior parte della popolazione di Macao abitava sulle barche. Era una popolazione di pescatori e per questo esistono queste casette sul mare. E ovviamente se siamo sul mare troviamo pure del pesce essiccato. Abbiamo trovato pure la biblioteca, che è chiusa. Comunque questi edifici sembrano finti. Sembra di passeggiare all'interno di un outlet, perché i colori sono molto vivaci, vanno subito all'occhio, e poi è tutto appena verniciato, è tutto un po' troppo nuovo. Ma queste moto sono mini, sono moto per bambini.
Che carini. In pratica qui ci sono delle stradine molto carine vicino al porto, vicino alla costa, ma è piccolissimo, perciò in 10 minuti riuscite a girarla tutta qui, anche di meno. Però è molto piacevole, con tutti i graffiti, c'è pochissima gente perché non è così turistico, però fa caldissimo. Abbiamo beccato però un orario non proprio adatto a fare le passeggiate e perciò andiamo a riposarci un attimo in una caffetteria a caso che abbiamo trovato qui, che si chiama Wang Kei. Qui però non c'è il condizionatore, perciò non è freschissimo, c'è solamente una ventola sopra che ci fa un po' di arietta. Qui abbiamo preso due bevande, abbiamo speso 42 patacas che sono circa 4 euro. Abbiamo preso un wapa o caffè niune, che sarebbe un caffè latte che è stato preparato su un fornello a carbone. È un caffè latte senza zucchero, però questo non è mio, è tu. Io volevo qualcosa di fresco, non di caldo, perciò abbiamo preso un tè nero al limone. Questa bevanda la trovate dappertutto qui a Macao, Alla salute! Ci stava un botto, raga. È rinfrescante, freddo. Si sente proprio l'aspro del limone perché è stato fatto con la limonata, no? È un misto tra tè nero e limonata vera. Non è una bibita comprata al supermercato, li fanno a mano qui, perciò è molto genuino. Noi abbiamo preso due bevande perché volevamo trovare un posto dove ripararci dal caldo, ma qui mi sa che sono specializzati più che altro per il zu papao, cioè il panino col maiale. Infatti vicino a me ci sta un tavolo dove stanno mangiando questo panino qui. Proprio di fronte al Grande Lisboa si trova il Casino Lisboa, che oltre ad essere un posto dove puoi rovinarti la vita, è un punto dove molti ci fanno le foto, con un diamante invisibile in mano, proprio come ha fatto il re dei Casino, Stanley Ho, anche se lui ce l'aveva veramente il diamante. E la foto è photoshoppata, in realtà non ha mai fatto una foto qua, però Nicola Jung l'ha fatta, perciò potete imitare lui, sai che roba. Ecco, questo qui è il locale che vi dicevo della ex moglie di Andrew Lord, ovvero Margaret Wong. Oggi l'abbiamo trovato chiuso e questo è situato nella penisola di Macao, perciò se non avete tempo di andare fino a laggiù potete mangiare direttamente qui, perché tanto alla fine sono gli stessi pastéis de nata, il gusto è uguale identico spiaccicato e poi adesso entrambi sono gestiti dalla loro figlia, perciò è uguale. Però c'è un altro cibo che dobbiamo assolutamente mangiare qui a Macao, ovvero l'interiora di manzo. E lo possiamo mangiare direttamente qui, di fronte, vedete? C'è questo localino che si chiama Lao Zei Niu Za. 你好，要一个船头牛杂中份。 Ecco un altro piatto che dovete assolutamente mangiare qui a Macao. Qui è un misto di frattaglie, c'è la trippa, l'intestino, il tendine, c'è il fegato mi sa. Poi all'interno c'è pure la rapa e abbiamo fatto aggiungere anche un po' di polpettine di pesce. Il menù, come avrete visto, è tutto in cinese, non c'è un minimo di inglese e perciò vi consiglio di dire direttamente in inglese che volete un traditional, small o medium o big, piccante o non piccante, lo dite voi. In pratica dopo aver ordinato e preso la vostra porzione vi potete accomodare nei posti vicino, che potrebbe sembrare di un altro ristorante, vedete? È molto strana sta cosa. Avranno lo stesso proprietario, comunque si può restare qui perché non dicono niente, anzi, e per sta porzione abbiamo speso 70 patacas che sono circa 7 euro. Oh, ci sta un botto perché è strapesante. Questa è una porzione media, tradizionale e piccante medio. E mangiamo, buon appetito! La trippa è morbidissima, molto saporita, molto speziata, molto unta ed è strapiccante, seriamente. Guarda che colore c'ha sto tendine. La consistenza bella gelatinosa, appiccicosa, che ha assorbito tutto il sapore di questo brodino, che ha un po' di curry. Si appiccica proprio ai denti. Il sapore alla fine è uguale, solamente che cambia la consistenza di ogni parte dell'interiore di manzo. Vediamo com'è sta rapa. Wow. Bella succosa che dà quel pizzico di dolce. Raga, se venite qui vi sconsiglio di ordinare il piccante medio e un medio di alto livello, e qui abbinato ci starebbe benissimo una bella ciotola di riso in bianco. Questo abbinato anche con un bel paninozzo ci sarebbe una favola. A mo' di lampredotto, ma in una versione strapiccantissima in stile cinese. E come dolce ci prendiamo un bel Ecco, l'ho appena sfornato, è strabollente, mi sto stirando le mani, ma lo faccio volentieri per voi. E poi è la prima volta che mangiamo questo dolce qui. In cinese si chiama Chi Dan Zai e in inglese mi sa che si chiama egg waffle, perciò è un waffle di uova. E ci sono vari gusti, noi abbiamo scelto quello al matcha e mochi. E abbiamo speso 37 patacas che sono circa 4 euro. Buon appetito! O lo potete mangiare così a morsi o se no a pezzettini, staccate un pezzo di pallina e lo mangiate.
sa un botto di tè matcha e poi all'interno c'è questo strato di mochi morbidosissimo e gommoso. Poi c'è lo strato fuori che è stracroccantissimo, che mi ricorda tantissimo il biscotto della fortuna. In pratica è un biscotto della fortuna in versione grande col mochi all'interno che sa di tè matcha. Me lo immaginavo più dolce. Comunque ci troviamo da Chucking K, che è uno dei locali più famosi, più consigliati che fanno il Chitanzai. Questo locale l'hanno aperto nel 1944, perciò è molto storico. E guardate come lavorava sto ragazzo. Vedevo questi waffle per strada come street food e dalle bancarelle adesso è arrivato ad aprire tantissimi locali in giro per Macao. Da notare i bidoni di Macao quanto sono belli. Cioè ti mette in confusione, non sembra neanche un bidone, sembra boh, un vaso gigante che contiene rifiuti. Eccoci arrivati da Pak Lok Mon Coffee Shop e questo locale è stato aperto nel 1976, perciò 50 anni di apertura. Questo è un locale storico. Allora, questo raga è il menù. Non c'è un minimo di inglese, è tutto in cinese tradizionale. L'unica scritte che riuscirete a capire sono i numeri. No, comunque indicate questi due, che sono i due piatti simbolo di questo locale. Poi dopo, vabbè, potete parlare con loro in inglese perché qui a Macao sanno tutti parlare l'inglese. In totale abbiamo speso 120 patakas, che sono circa 12 euro. E da bere abbiamo ordinato i soliti Yuan Yang, che è un milk tea con il caffè, e un Nimun Cha, che sarebbe il tè al limone, rigorosamente freddi, ghiacciati. Alla salute! Guardate che opera d'arte. In questo locale si mangiano i lao mien. Lao mien tradotto in italiano significa spaghetto raccolto. In pratica questi spaghetti, dopo essere bolliti, si mettono sul piatto e poi dopo sopra ci si mette la salsa e altri condimenti, ma non li saltano. Il metodo è molto simile alla preparazione degli spaghetti italiani e anche questo è un piatto tipico che dovete assolutamente mangiare a Macao. Iniziamo da questo qui che si chiama Chi Zu Pa Kali Mien e sono dei noodles asciutti con alette di pollo, bistecca di maiale e salsa al curry. I noodles si possono scegliere, questi qui sono noodles fini, guardate quanto sono colorati, questa è un'opera d'arte, veramente. Buon appetito! Sono stragustosi, si sente il curry, un po' piccante e anche un pizzico di dolce. E poi è stracremoso, bistecca di maiale. Wow. È una specie di cotoletta tipo, la carne è stratenerissima, poi è assorbito tutto il sapore del curry, alette di pollo. Pure l'aletta è feriosa un bel po', mi sto commuovendo, è strasquisito. Ora passiamo a quest'altro che si chiama Ji Yi Shang Chang Po Dang Shuang Zhi Su Mian. È un'impresa, io che non sono madrelingua di cinese mandarino, fate dire questi nomi stralunghissimi. E questi noodle sono un pochino più larghi. Qui abbiamo del wurstel, un occhio di bue, delle alette di pollo, una doppia salsa al curry e salsa di punta di petto di manzo. E sono dei noodles lunghissimi. Questo secondo me è ancora meglio, cioè è ancora più buono quello, perché la consistenza di questi noodles, che sono più appiattiti, assorbono molto di più la salsa. Questi sono meno piccanti di quell'altro. Wurstel? Oh, perché non è tagliato così? Opera d'arte, guardate. È un wurstel normalissimo, aletta. L'aletta è stratenerissima, è assorbito tutto il sapore della salsa e c'ha quel pizzico di dolce. E questi noodles, dato che sono asciutti, si appiccicano molto facilmente, perciò appena ve lo servono dovete mangiare subito, perché sennò diventa una focaccia di noodles. Guardate sto ragazzo quanto ha caldo, cacchio, è tipo una mascotte, fa caldissimo, cioè Macao con sto tempo fare la mascotte, chissà quanto gli daranno. Mi sa che la mascotte di questo locale qui, Matcha Macao. Porello, io ce la farei veramente, a meno che non mi diano 1.000 euro a giornata. E comunque dopo aver mangiato l'egg tart in stile cantonese, l'egg tart in stile portoghese, adesso hanno creato un altro tipo di egg tart che è l'egg tart moderno, cioè di diversi gusti, non solamente il sapore classico che sa solamente di uovo. Ni hao. 买8个蛋挞，买3送1个。买3送1个，好，这个不要，这个不要，普通的不要。Sì. Dai che ne prendiamo 8, ci sfondiamo di egg tart oggi. Qui in pratica se ne comprate 3 te ne regalo uno. Che ia, che ia. Ci ha regalato dei portachiavi a forma di panda e una lanterna. Ah, ne bien, sì sì.
E una lanterna ci ha regalato, una lanterna... Comunque noi ora ci troviamo da Masa Macao, dove fanno un botto di gusti di egg tart. Ci hanno regalato 2 portachiavini della mascotte, il panda, quello che avete visto prima, ma in versione più piccolo, e una lanterna con Pikachu sopra. Guardate che carina sta lanterna. Che carino! Wow! Guardate che meraviglia, 8 pastéis de nada, ognuno con un sapore diverso. Bene, ci siamo impostati sotto l'ombra, seduti sulle rocce, con una vista sulle rovine della cattedrale di San Paolo, e in totale abbiamo speso 138 patacas, che sono circa 14 euro. Incominciamo da questo, che suppongo sia al matcha. Buon appetito! Lo strato fuori è strasfogliato, stracroccantissimo, che si sfracella al morso. Poi all'interno c'è il solito budino all'uovo, e poi sopra c'è questa crema di tè al matcha che è densissima, e sopra c'è un quadratino di mochi, e si aggiunge anche un pizzico di amaro del tè matcha. Ora passiamo a questo qui con 2 palline di mochi sopra. Questo è tipo pastéis de nada con il latte dolce e delle palline di mochi, e perciò la consistenza è gommosa. Passiamo a quest'altro che è al pistacchio. Questo è il pastéis de nada più croccante che abbiamo mangiato in vita mia. C'è la sfoglia fuori che è stracroccantissima, si sgretola al morso, e poi sopra ci sono queste scaglie che sono croccantissime e sanno un bel po' di pistacchio, e sotto a queste scaglie c'è una crema di pistacchio che rende proprio questo pastéis de nada il più pistacchioso del mondo. Allora, l'ultimo di questa scatola è questo qui con dei mini mochi sopra. Mi sa che anche questo qui ha il gusto tè matcha, perché è un pochetto amaro, leggermente dolce, e sopra ci sono questi mini mochi che danno quella morbidità in più. In pratica sono 2 dolci in uno. Cacchio, raga! Mi hanno cagato sul braccio! No, io devo cambiare posto, ma che schifo! Con perle di tapioca. Questo è bello da vedere perché è strapieno di palline che sono belle gommose e sono già sciroppati, perciò è dolce. Ma come sapore diciamo che siamo sull'egg tart. Questo mi sa che è al cioccolato. Ah no, questo qui non è al cioccolato, mi sa che è tè, perché si sente proprio l'amaro del tè. E poi sopra ci sono delle scaglie di una frutta secca. È simile al gusto matcha, ma è più intenso come sapore. Questo dovrebbe essere veramente al gusto cioccolato. Questo è straccioccolatissimo. In pratica, oltre alla cremosità stessa del pastéis de nada, ci si aggiunge questa crema di cioccolato fondente che è un po' amaro, dolce, e sopra ci sono queste scale di cioccolato. Meraviglioso, raga, sono veramente bravi qui. Solamente quando mangiate si sgretola tutto e perciò vi sbrodolate tutto. È pieno di scaglie che cadono. Ultimo, anche questo mi sa che è pistacchio. Questo è tipo un incrocio tra pistacchio e tè matcha. Si sente l'amaro del tè matcha, poi sopra è strapieno di scaglie di pistacchio vero, e c'è pure la crema di pistacchio, perciò un misto di sapori verdi. Però mi sa che dopo questi pastéis de nada non so quando li vorrò mangiare ancora. Stavolta mi sa che abbiamo esagerato. E se venite a Macao non potete andarvene via senza aver mangiato la cucina tipica macanese, ovvero quando la cucina portoghese incontra quella cinese. E noi oggi mangeremo da Belos Tempos, che in cinese qui si chiama Lao Tifan, che vuol dire old place, vecchio posto. Questo, raga, è il menù ed è in bilingue, è in cinese e in inglese. Raga, praticamente hanno cambiato il menù, perché mi ha detto il capo qui che ai tempi avevano il menù in cinese e in portoghese, solamente che i clienti non capivano nulla, hanno tolto il portoghese e hanno messo l'inglese. E da bere abbiamo preso 2 bevande portoghesi, il Freeze Limao, una limonata frizzante. È tipo una gassosa. E poi ho preso anche una birretta, la Super Bock. Ci voleva un botto, raga. Cominciamo da questo piatto che si chiama Magi e Xiu Xiu, che in portoghese si chiama pastéis de bacalhau. Sono delle polpette fritte con all'interno il pesce, il baccalà. Buon appetito! No, raga, veramente è buonissimo. E all'interno, oltre al pesce, c'è il purè di patate, perciò è stracremoso, sprofonda il morso, si scioglie in bocca. E poi questo baccalà è stato marinato e perciò è già saporito di suo. E in più fuori c'è questo strato fritto che è molto molto sottile, è quasi invisibile, che è un po' croccante, molto piacevole. Ora passiamo a quest'altro piatto che in cinese si chiama Puguoji, che tradotto in italiano vuol dire pollo portoghese, ovvero la gallina a portoghese. E abbinato a questo pollo ci abbiamo pure il riso in bianco, che poi questo pollo, come potete vedere, ha un colorito curryoso, e infatti è stato preparato col curry, e oltre al curry ci abbiamo pure della polpa di cocco, e perciò, come potete notare, non sono delle spezie tipiche portoghesi o tipiche europee, ma è un intreccio di culture. In pratica, dopo tutti i viaggi di colonizzazione di portoghesi fino ad arrivare
arrivare a Macao. Ha portato tutte le spezie, tutti i vari sapori, passando per l'Africa, India, sud-est asiatico, e perciò qui la cucina macanese è un intreccio di culture, non solamente portoghese e cinese. C'è sto pollo che è stratenera, si scioglie non in bocca ma sulla forchetta. È squisito, è morbidissimo, tenerissimo, poi ha assorbito tutto il sapore della salsina che è un po' curry, un po' cocco, molto cremoso. Proviamolo col riso. Abbinamento perfetto. Qui all'interno troviamo pure delle uova soda e delle patate. La patata è stracottissima, basta un morso e diventa purè di patate. Guardate cosa abbiamo trovato qui. Un'oliva! È sbucato dal nulla un'oliva nera. Forse durante il viaggio della loro colonizzazione hanno preso un po' di tutto, pure l'oliva. Pure il nocciolo dell'oliva. Adesso sì che siamo pienissimi e in totale abbiamo speso 165 patacas, che sono circa 16 euro, 17 euro. Dopo aver fatto il conto il proprietario ha un po' chiacchierato con noi, mi ha detto che le polpette di baccalà è un piatto tipico portoghese, ma il pollo portoghese in Portogallo non esiste, e mi ha fatto notare che sul menù, oltre al pollo portoghese, a Macao esistono altri piatti come il pollo africano e il pollo malese, creati dai portoghesi dopo aver fatto tutto il viaggio di colonizzazione fino a Macao. E perciò sono piatti che non esistono in Portogallo, ma esistono solo e solamente a Macao. No, vabbè, guardate! Di colpo sembra di essere ritornato in Puglia. Comunque termina qui il nostro giro gastronomico di Macao. Nella prossima puntata vi porterò nella zona dei resort di lusso e dei casinò di Macao e vi farò vedere quelli più famosi e cosa si può fare in quella zona lì. E raga, vi porterò anche nel casinò più grande del mondo e ci abiteremo pure all'interno. Perciò è giunta a termine pure la puntata di oggi, grazie di essere stati qui, spero che il video vi sia piaciuto. Non dimenticatevi del like e del follow se l'avete ancora fatto, così da essere aggiornati sulle nostre prossime avventure in giro per il mondo. Ci vediamo nel prossimo video. Vabbè, ciao!